Benvenuti su Gossip e Notizie. L'unico canale vero a dare notizie sempre aggiornate. Iscrivetevi e attivate la campanella. Grazie di cuore. In un sorprendente colpo di scena, Ilari Blasi regala una nuova inaspettata rivelazione ai suoi fan. Il biondo platino che l'ha accompagnata per anni lascia spazio a una trasformazione autunnale nel suo aspetto. La conduttrice di 42 anni si abbandona al richiamo di una castana chiara. Un nuovo colore che emerge grazie all'arte dell'amica Alessia Solidani, il suo affidabile artista dei capelli. L'ex moglie di Francesco Totti decide di tagliare definitivamente il legame con il passato. Una vita nuova, un nuovo compagno di viaggio, e adesso anche una metamorfosi che genera elettricità tra i suoi seguaci. La scelta di Ilari ricade su una tonalità di castanotoffi, un cambiamento radicale che documenta, come è sua abitudine, attraverso le IG stories. Nei suoi social la vediamo al salone della rinomata parrocchiera, con il nuovo colore in testa, e poi il risultato finale che rivela il suo nuovo look. Per un lungo periodo, Ilari ha esplorato le sfumature del platino e le tinte ossigenate. Sembrava quasi che il biondo fosse un elemento irrinunciabile della sua identità. Eppure, le scelte cambiano e la Blasi torna alle sue radici castane, ricordando i primi passi della sua carriera quando, da letterina di passaparola, si affacciava sotto la guida di Jerry Scotti. Questo nuovo look le si addice perfettamente, esaltando gli occhi chiari dalla sfumatura di azzurro e donando un'aura di luminosità al suo volto. Oggi cambio look, Toffee Blonde. Lascio il biondo e abbraccio una tonalità autunnale di tendenza, il Toffee, condivide Alessia Solidani sul suo profilo. Il risultato è un castano con accenni di caramello, un mix che sicuramente molti vorranno imitare. I commenti che giungono sono tutti positivi e carichi di entusiasmo. Ti sta benissimo, scrivono in molti a Ilari. Sembri dieci anni più giovane, sottolineano. Il suo nuovo look è un vero successo, un'onda di apprezzamenti che la avvolge e la inonda di complimenti.